Posso dire in tutta onestà di non aver mai ammazzato qualcuno che non lo meritasse La mia filosofia era sempre stata questa Non fare mai niente, per niente Sava Sandia Dai ragazzi che si è andati per la messa Imprenditore Ce l'avevo nel sangue lo spirito imprenditoriale E i bastonati A sposa Osambo Era giunto il momento di allargare la rete Poi che ho sentito dire, stanno organizzando qualcosa di grosso L'eroina è il futuro, santo Riempiamo le strade, le piazze, i salotti di roba A otto la tagliate questa, a otto, è buonissima È la prima volta che esco con uno come te Che intendi? Un imprenditore? Un irrisolto Non ci pensavo a fare delinquente di mestiere Volevo una famiglia, una casa e un'attività Io so chi sei, veramente Lei non sa di cosa è capace Penditi, santo Penditi Penditi Ora capisci perché deve provare per lui E prometta che lo farà Dì, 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 dì